RIVESTETI SVELTA Mi odi sempre, vero Johnny? Non potrai mai immaginare fino a che punto L'odio è un sentimento molto eccitante Te ne sei mai accorto? Molto eccitante Anch'io ti odio Johnny E ti odio a tal punto Che forse un giorno ne morirò Johnny Amore, credo che morirò per questo Quando sei entrato l'hai lasciata aperta Ballin Che forse un giorno ne morirò per questo Che forse un giorno ne morirò per questo Che forse un giorno ne morirò per questo